Ma i soldi fanno la felicità? Sì. Ah no? Sì, secondo me sì. Non ho alcun dubbio. E ne servono parecchi. Schiave proprio del guadagno, dei soldi, però di certo non sono i soldi che fanno la felicità. Potremmo quasi dire che... Se tu sei bello e felice e sorridente, ti riesce meglio tutto. Se piangi sempre, dove cazzo vai? Tu, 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 tu Grazie a tutti.